Coltellino svizzero Victorinox arriva in questo scatolino come sempre e questo è il modello Alox, ovvero quello in dotazione all'esercito svizzero. Questo multiuso, a differenza di quello canonico, è pochettino più grande e ha le guancette non in plastica rossa ma in metallo, nello specifico in alluminio. Belli molto i dettagli e si vede che la qualità del coltellino è molto alta. Anche molto bello il logo, come potete vedere, in basso rilievo. All'interno di questo coltellino c'è solo la lama grande, che è di pregevole fattura in acciaio. Rispetto a un coltellino svizzero Victorinox normale, la lama è poco più larga e poco più lunga. Ovviamente è molto tagliente ed è veramente eccezionale. Questo coltellino ha anche questa placchettina qui che serve per un'incisione, quindi ad esempio mettere il proprio nome inciso. Il coltellino è anche molto leggero, pesa circa 45 grammi e questa è la dimensione con sulla mano. È molto comodo da trasportare e il rapporto qualità-prezzo è ottimale perché con una ventina di euro si porta a casa un coltellino super elegante e super efficace, diciamo. Inoltre, una cosa che vorrei ricordarvi è che Victorinox garantisce a vita i propri coltelli, quindi indipendentemente dal tempo, Victorinox dà la sua garanzia. È un prodotto, secondo me, eccezionale e uno dei più belli che sono in commercio al momento. Consigliato. Estoy abriendo los paquetes que me trajeron de dos Swiss Armies. Eh, Esta es una. Es la correcta. Pero la otra me salió que supuestamente es una Swiss Army también. Y lo que recibí fue esta navajita, que no es la correcta. Esto fue lo que recibí. Mandaron equivocado. Esta es una compra internacional y Amazon no se hace cargo. Okay, so my Victorinox came in this box. It didn't come in any type of wrapping or anything like that, but that's okay because it arrived here in very good condition. It is sharp from the factory, but it is not razor sharp. So what I have here is called a strop. Okay, some of you might know about this, some of you might not, but give this knife at least 15 to 20 times per side with the strop. Okay, 15 to 20 times, carefully on both sides, and this will make your Victorinox razor sharp. Okay, razor sharp, razor sharp. It's a good knife.
Gracias.